Fine Luce verde e morbida del giorno Lamine evanescenti dal manto frondoso Muovo i primi passi Stupita da tanta bellezza Commossa da tanto amore Sfioro con timor riverente Le superfici degli alberi Palpitano Vivono Volgo lo sguardo nell'acqua e un mutare del luogo Immote Aria e luce distillano il tempo Il silenzio condensa dentro di me Man mano che avanzo Incerta Temendo che un luogo così maestoso Possa venire profanato e sparire Cammino L'anima si desperte Evaporando dal corpo Scorre attraverso la pelle Delicatamente Tutto il mio essere si fonde Confonde con lo smeralde o vapore Tutto purifica Tutto è perfetto La coscienza eterna della mia essenza Ha finalmente compiuto il suo esistere Ciò per cui era stata creata Ritorno in me Finalmente Nella libertà ultraterrena Corro a perdi fiato La sua vita Il silenzio condensa Il silenzio condensa I